3 3 3 5 7 7 8 9 8 city ci affianchiamo lato sinistro, diglio lato sinistro lato sinistro iniziamo con il primo vai state attenti, fate rigirare verso prua, non verso poppa, verso prua fate rigirare dai state attenti, attenzione ai bambini attenti, state attenti attenzione, ora, adesso, adesso, perfetto attenzione, i bambini sono passati ragazzi vai vai